La CR Messina si aggiudica il derby dello stretto, un'affermazione dal sapore incredibilmente dolce per i peloritani che con il risultato di 1-0 si sono imposti a Reggio Calabria nell'anticipo della terza giornata del girone C di Lega Pro Unica. Un match che va oltre il campanile, un derby che affonda le sue radici nella cultura delle due città che si specchiano una davanti all'altra con una striscia di mare a separarle. A 22 anni dall'ultimo incontro in Serie C e a 7 da quello in Serie A, Messina ritorna a vincere a Reggio grazie ad una prodezza di Orlando, con uno spettacolare colpo di tacco al 77esimo su assist di Donnarumma e manda in visibilio gli oltre 800 supporter giallorossi presenti. E a proposito di tifosi, incredibile colpo d'occhio ieri sera al Granillo, con oltre 10.000 spettatori. Ma lo spettacolo più bello per i messinesi è stato il ritorno nella città. Il Porto peloritano, come vediamo nelle immagini di Pietro Cuscè, letteralmente preso d'assalto. Chi non era allo stadio si è fatto trovare all'arrivo delle navi che trasportavano squadra e tifosi. Un grande cuore giallorosso che pulsava, oltre 2.000 persone che inneggiavano alla vittoria. Un incredibile, indescrivibile spettacolo nello spettacolo. Magia del calcio, magia di un derby. Abbiamo fatto una partita di attesa, il primo tempo abbiamo sofferto un po' una buonissima Regina che ha avuto due occasioni limpide con Insigne e sapevamo di dover affrontare una partita del genere, siamo rimasti compatti fino alla fine e sapevamo che poteva arrivare l'occasione importante da qui al primo minuto, al 90esimo minuto, quell'occasione l'abbiamo sfruttata nel migliore dei modi e il calcio è anche questo, è sapere attendere il momento giusto e cercare di far gol. I tifosi del Messina sono stati spettacolari, ci hanno atteso prima della partita all'arrivo del traghetto qui a Reggio Calabria, ci hanno fatto sentire l'importanza di questa partita e questa vittoria sinceramente la voglio dedicare a loro e, come ho detto appunto, al presidente Torrisi, che purtroppo in settimana ha avuto la scomparsa del papà.